Con l'1 c'è Zolabad, Roberto Andreghetti, 2 Vampiri Agifon, Nando Pisacane, 3 Zodiaco Jet, Dario Battistini, 4 Donatello Sisu, Maurizio Cheli, 5 Speciales, Francesco Tufano. Questa è la prima fila. In seconda fila 7 Unico Giasciba, Vincenzo D'Alessandro Junior, 8 Zaffiro Top, Gennaro Mitrano, 9 Zeus Tecca, Gaetano Di Nardo e 10 Vanese K, René Legati. La favorita, la figlia di Exploit CAF, training di Alessandro Gocciadoro. Tanti cavalli sono ormai a compimento della curva, fra poco l'autostart. Effettuerà il lancio. Velocissimo Donatello Sisu con Maurizio Cheli, prende il comando. Di fuori Speciales, poi il 2 di Vampiri Agifont, vedremo la scelta tattica. Numero 9 Zeus Tecca, squalificato. Lasci andare con tutta la gradualità del caso Speciales con Francesco Tufano, che è il nuovo battistrada, dopo 200 metri addirittura in controllo in 15,1, spesa quasi zero. Per il Ganymede di Andrea Vitagliano, oggi interpretato da Francesco Tufano, che arriva ai 400 in 36. Tanto vediamo che Vanese K è nelle posizioni di coda all'esterno e sta gradualmente avanzando con René Legati. Intanto Speciales addormentato la corsa, arriva al paletto dei 600 metri in 47,5 addirittura. Vanese K avanza, si porta ormai ai fianchi di Donatello Sisu, ora direttamente a contratto del battistrada, cerca di sorprenderlo ma reagisce Speciales. Si è cambiato decisamente ritmo, insiste René Legati. Speciale si è fatto un po' sorprendere Francesco Tufano, ma adesso riesce a rientrare. Fuoco alle polveri, Speciales contro Vanesia e K, si staccano i due, chilometro in 16,4 ma 13,8 per la curva. Ha reagito Speciales, ma la femmina cerca col parziale di scavalcarlo. Operazione quasi riuscita, ora riuscita completamente Vanese K, frazione di line 13,2 addirittura, dice il cronometro, 27 secco, parziali mozzafiato, con la quale la figlia di numero 7 Unico Giasciba, squalificato. Ormai la lotta è solo per il terzo posto. Passerella per Vanese K, che viene a dominare, mentre Speciales difende il secondo posto da Zaffiro Top, mentre l'1 di Zolabad è quarta. Vittoria per Vanese K, René Legati, Alessandro Gocciadoro per la scuderia Indal, prova di forza. Ha debellato Speciales, che forse aveva un po' troppo fermato. Dopo 600 metri l'ha preso un po' in velocità al passaggio, poi il figlio di Ganymede non ha fatto in tempo a reagire. La femmina è passata di slancio e ha vinto nettamente, regalando 10 punti a René Legati. Andiamo a dare un'occhiata alla classifica del Super Frustino. René Legati va a 17 punti. Però abbiamo visto arrivare, se non sbaglio, Gennaro Mitrano al terzo posto con Zaffiro Top, e questo terzo posto per Gennaro Mitrano è veramente prezioso, perché arriva a 20 punti e posso, direi, sbilanciarmi dicendo che i due finalisti della serata del Super Frustino sono Francesco Tufano e Gennaro Mitrano.